Musica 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 Non c'è niente con un bel giretto Ho mollato la scuola prima che mi insegnassero a gestire situazioni come questa Musica Musica Non vedo l'ora di tornare a mangiare allo spreadito. Usend tornerà presto alla normalità. Non ho mai messo la cintura. Non inizierò a farlo ora. Ci sto di brutto. Sono qui. Che succede? No. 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 No.